siamo a 20 anni dalle prime elezioni libere in Sudafrica e cominceremo proprio con la frase, il motto di Mandela, che è lo sport è contro tutti i razzismi. Quindi direi che è fondamentale essere presenti, perché purtroppo a 20 anni dalla, in qualche modo alla fine dell'apartheid, di razzismo nel mondo ce n'è ancora tanto, troppo. Il centro storico, Porto Antico, questa piazza sul Mediterraneo, ma ricordo anche due grandi figure legatissime a noi del SUC, e cioè Don Gallo, la futura piazzetta Don Gallo, e non dimentichiamolo Emanuele Luzzatti, che era cittadino del mondo come nessun altro. E viva il SUC e tutti assieme contro ogni discriminazione. Quest'anno nasce questa nuova, per noi importante, partnership. Sport per tutti è cultura 360 gradi. Con oggi iniziamo un avvicinamento importante al Festival SUC, ci saranno altri appuntamenti anche di altre attività, è un torneo importante di calcio contro il razzismo, e le nostre decine e decine di associazioni di danza saranno coinvolte all'interno del Festival SUC. Pensiamo che sia davvero un momento importante attraverso lo sport per raggiungere ogni età, e oggi ne abbiamo l'esemplificazione, dai passeggini ai nonni, quindi davvero grazie a tutti, ai cani ovviamente, come succede in tutte le nostre manifestazioni anche podistiche. Ovviamente un ringraziamento, come faccio spesso, all'assessore regionale allo sport Matteo Rossi, lo diceva lui prima, sensibilità nei confronti dello sport a 360 gradi, anche il segnale importante abbiamo oggi perché Genoa Sampdoria sono impegnati in questa manifestazione. Quindi dallo sport amatoriale allo sport professionistico, per dire tutti basta, no al razzismo.
Degli Stati Uniti del 1912. Allora faremo una improvvisazione che è anche la mia canzone, però voglio che cantiate con me perché in portoghese vedo lì anche, quindi no razzismo, quindi sarà no, no, no razzismo. Thank you.
quasi le 10:30. Fare una sosta qua, sì. E prima di far dire due parole a Domenico Chionetti, detto Megu, che è qui con noi, e volevamo intanto dedicare a Don Andrea Gallo due canzoni. La prima è Lanterna de Sena, che amava tantissimo. Che la cantava la sua madre. Della morte, della mostra di Fabrizio D'Andrea che si tenne a Palazzo Ducale, volle portare la musica di D'Andrea anche qui, nei vicoli dove sono il Bondino andava il suo raggio, e quindi qui quando ancora c'erano cassonetti di menta, fecimo pulire tutto, spostammo tutto, montammo un palco e di lì partì il percorso della comunità San Benedetto dentro al ghetto con la comunità transessuale che è ancora qui e le piante che vedete tra l'altro, state vedendo che un po' abbelliscono la piazza, sono state proprio messe dall'associazione Princesa. E del 18 luglio, con Carlo, con gli amici del SUC, ma anche con Dario Foco, sindaco di Genova, inaugureremo Piazza Don Andrea Gallo. Ci è sembrato un bellissimo modo, ci è stato proposto dal sindaco di Genova, dal presidente del municipio di Ancini, ci è sembrato un bellissimo modo dare il nome di Don Andrea Gallo a una piazza che un nome non aveva. Quindi insomma, questa è stata un po' la vita di Andrea, ridare nome e dignità a quelle persone che erano solo categorie e che non erano persone. Io vi ringrazio, vi ricordo appunto l'appuntamento del 18 luglio, saremo in tanti, ovviamente la festa prevederà via Lomellini, via del Campo e tutto il quadrilatero. E grazie ancora per essere qui perché siete dei pionieri assoluti di questa festa. Che lui è con noi perché riposo quell'uomo lo sapete ne aveva veramente poco, però questa ninna nanna davvero è dedicata a lui con tanto tanto amore. Quien tiene más, quien tiene más.
sai che cosa succede? Davvero grazie anche a voi di aver sfidato il tempo, di essere qui in tanti e numerosi, e promettiamo la prossima volta di essere ancora di più. Anna azzo, quati vera miwe, nakuda wa kwazo, wako mera pantana. Ndefe ana azzo, wati vera miwe, nakuda wa kwazo, wako mera pantana. Yeah. Thank you.
è la Gazzalatra. Trallalallero, trallalallà, la Gazzalatra, eccola qua. Trallalallà, trallalallero, viveva in un tempo che ancora non c'ero, in un bosco con altri uccelli, con pitirossi, colombi e tringuelli, con cardellini blu, verdi e gialli, con barbagianni e papagalli, con mille compagni di tutti i colori che cinguettavano tra gli alberi. Solo una ragazza di colore era nera, nera di giorno, di notte e di sera, trallalallero, trallalallero. Vicino a quel bosco pieno di uccelli, in cima a tre monti nei loro castelli, vivevano tre re, fratelli gemelli. Il primo era rosso, con la voce di basso, e si chiamava Giovanni il Gradasso. L'altro re, magro e furioso, era chiamato Giovanni il Furioso. Il terzo fratello era senza un capello, era piccino, col naso patata, e si chiamava Giovanni Testa Pelata. Questi tre re, per questioni di terra, passavano il tempo a farsi la guerra. E nella guerra moriva la gente, e come sempre moriva per niente. Nessuno vinceva, il tempo passava, e tutti quanti la guerra costava. Così un bel giorno disse Gradasso: non si va avanti di questo passo. Di questo passo noi finiremo senza più soldi, in un battibaleno. Pur senza soldi abbiamo i soldati. Se da nemici diventiamo alleati, faremo come nei libri di storia. Saremo gli artefici della vittoria. E Giovanni il Furioso: ma se gli alleati siamo noi tre, il nemico, scusate, chi è? Una proposta migliore non c'è, disse Testa Pelata. Facciamo la guerra contro quel bosco. Nemico più facile io non conosco. I nostri nemici saranno gli uccelli, li faremo prigionieri nei nostri castelli. Solo all'idea di quella pietanza si formò subito la Santa Alleanza. Marcia l'esercito! Avanti! Marcia! Con 3.000 soldati, 6 generali, 3 carri armati, tutti alleati, tutti affamati, i trombettieri a cavallo di un cavallo fanno la guerra a passo di ballo, suonando l'aria del tralalala, la Gazzalatra in gabbia cadrà, suonando l'aria del tralalalero, vogliamo la Gazza dipinta di nero. Fuggi, corri! Oh mamma mia, tutti gli uccelli scappano via, è il terremoto, è una tempesta, c'è il finimondo nella nostra foresta, scoccano le frecce! Che parapiglia! Scappa il corpo insieme alla paglia! Mentre piccione con la cornacchia e la civetta si danno la macchia, perdono le penne, i pavoni e i fagiani. E i petirossi sono tanto lontani. Solo la Gazza, spuntando da un rovo, dice ai tre re: di qui non mi muovo. Di qui non ti muovi? A te questo sasso! Sembrava Balilla, ma era Gradasso. Fischia il sasso, la Gazza strilla, vola per aria, finisce per terra, gridano i re, è finita la guerra. Trallalallero, trallalallero, la Gazza è morta. Siamo tutti, passiamo con Luca, fate sentire con le mani, su, su.
da bomba, li ho chiamati al volo perché lui fa la comunione. Un po' di catch, cioè le prese, vedete, tutto preso a tempo di musica e via, passi di breakdance mixati sapientemente da Tommy, forse tre palloni e poi gran finale. Oh, di più, oh. Matematizzati, sicuro non è proprio come me, non sono bravissimo a scrivere, a fare auguri mamma.